Sunny, yesterday my life was filled with rain. Sunny, you smiled at me and really eased the pain. Volevo ringraziare la famiglia Cecchetto, le famiglie, ovviamente gli educatori e ringraziare tutti voi perché volevamo dare un segnale. Questi ragazzi qui lavorano da 4 anni, fanno la vendemmia, preparano il vino, giusto? E poi dov'è che andiamo a venderlo? Dove siamo andati? A Verona. Qui a Roma. A Verona. Ecco, io ci tenevo a ringraziarvi personalmente per tutta la visibilità che vorrete dare a loro. Non serve che fate le foto, me l'intervista a me, a loro, perché loro hanno bisogno di vendere, Mattia, hanno bisogno di vendere le loro bottiglie. Quest'anno è stato un successone, ringraziamo la famiglia Cecchetto perché mette a disposizione queste filiali, ha avuto questa intuizione. È stato un successone, tanto è vero che quest'anno le abbiamo vendute tutte. Quante ne abbiamo vendute quest'anno? 500 bottiglie. Le abbiamo vendute tutte al Vinitali e quest'anno andiamo e facciamo non doppio bottiglie ma doppio prezzo, giusto? A bollo. Eccole qua, tutte con la loro etichetta. C'è da dire una cosa, che il Ministro viene qui per dare anche un altro segnale. Abbiamo iniziato la vendemmia il 6 agosto nell'azienda agricola Donna Fugata in Sicilia. È stata la vendemmia più precoce che ci sia stata quest'anno a Chardonnay. Facciamo il Rabbioso Piave, che è l'ultima vendemmia che si fa di vino non appassito in... Attenzione, per qualcuno poi chiamerà nelle redazioni e dire ma come Zai ha detto che c'è l'ultima vendemmia? No, l'ultima vendemmia di uva, non di uva che si fa appassire in campo, è questa, del Raboso Piave. Quindi, ed è per dare un significato dell'inizio e della fine della vendemmia. Fra l'altro questo è un vitigno autoctono, puro sangue, DOC, come tutti questi ragazzi che sono veneti, trevisanti. Io volevo ringraziare prima di tutto Eugenio Gobbo. 4 anni fa è venuto in cantina un giorno e mi ha detto perché non facciamo vendemmiare ai ragazzi un po' di uva. Io ho detto sì, benissimo, gli ho detto. Bella idea. Non c'erano ancora i voucher, gli ho detto bene. E a parte quello, dopo ho detto ma facciamogli fare anche il vino, e da lì è partito tutto, e dopo l'appoggio di tutti quanti voi genitori, della Maria Grazia Santolini, la vostra Presidente, e poi di Luca Zaia, che fin dal primo momento è stato vicino a questo, ha capito l'importanza per i ragazzi, l'avete visto tutti quanti, questa passione che hanno e l'impegno che ci mettono per vendemmiare, fare il vino. Avete capito che ormai sono tutti dei sommelier provetti, questi sanno già come si fa, ed è questo credo l'importante, il messaggio importante che loro danno a noi in questo momento. E io direi di fare veramente un grande applauso a questi ragazzi, bravissimi. One so true, I love you. Sunny, thank you for the truth you let me see. Sunny, thank you for the facts from A to Z.